Salve a tutti, uoci che bari e bentornati su Toast Nights at Raychels Andiamo da questa parte perché c'è la tenda da chiudere Ok, avete i vostri strumenti musicali, perfetto Bene, torniamo da questa parte E qua dietro c'è un mostro maledetto Allora, qua c'è questo, però vabbè Non è ancora successo niente, per fortuna Io vado sotto il tavolo, muahaha Ok, niente, non è successo niente, ragazzi E chiudi, per favore Eh, c'è il toro qua che mi sta guardando, raga E anche il maiale, aiuto Raga, quello lì, questo è George di Peppa Pig Let's eat, è proprio Andiamo Chiudi, per favore Oh, Doug, Rachel, dov'è Rachel? Ecco Rachel Qua c'è Doug Dog, Doug Prefisco chiamarlo Doug, sinceramente Ok, al momento sono molto distanti Cioè, non sono vicini Quindi, molto bene Ok Allora Dov'è Rachel? Ok, Rachel è qua E qua c'è il cane Brutto cagnaccio No, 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 no Aspetta, aspetta Ma posso aprire la porta, raga Ho sentito una risata What the fuck Raga, andiamo un attimo qua Madonna Santa Benedetto Signore Raga, sono le 4 E lo so che sto usando tantissimo power Un attimo Ah Amici per sempre Ragazzi, c'ho molta ansia Ah, ho capito Non posso chiudere più di una porta Merda, raga Merda Oh, e che cavolo Ma che belli che sono questi due Raga, le sculacciate a sti scemi Le sculacciate proprio No, è finita la seconda notte Non fare Oh, oh, oh È finita È finita la seconda notte Adesso passiamo alla terza Ok, guarda Lasciamo perdere, ragazzi Allora Ah, bene Adesso non hanno più I loro Bellissimi Oggetti Allora, attenzione Vediamo un attimo qua Eeeh Attenzione Questo qua Ragazzi, attenzione Attenzione veramente Dov'è il cane È qua Ah, eccolo È qua, infatti Allora, il procione Del procione non mi fido, ragazzi Del procione non mi fido Torniamo da questa parte Madonna Come si apre la tenda Che brutta cosa Ecco, anche Rachel Ok, qua c'è Doug Qua c'è Rachel Il procione non fa niente Eh, il maiale Ah, eccolo Madonna Che brutto Rega Che brutto Quella è peggio di Pigpatch Raga Pigpatch In confronto a Pete the pig Non è niente Allora, andiamo avanti Ragazzi Madonna Rega Dov'è il maiale Dov'è il maiale Ah Oh, pure il toro Si è mosso No No, no, no Rega, no Vi prego, no Ragazzi, aiuto Pure il toro Si è mosso Oh, raga Non sono tanto Sono molto distanti Però Chiudiamo qui Per favore Chiudi subito Il toro Si sta avvicinando Ragazzi Il toro Si sta avvicinando Quel bastardo Di merda Oh, eh Raga Cristo Madonna Rega Raga Ci è mancato Poco Se n'è andato Raga Se n'è andato Madonna Rega E' il maiale Dov'è il toro Oh, mio Dio Raga Oh, mio Dio E' il maio